Allora, dalla meeting tagliate per la Queen, non solo per la bandiera italiana che sta là, ma anche perché è una strada molto carina che porta giù al porticciolo. Poi c'è questo affare qui e qua dietro c'è una chiesa rosa. C'è un piccolo cimitero della chiesa. Questa è la Queen e laggiù c'è il porticciolo, porto lungomare. E adesso andiamo, qui non so che cavolo c'è, guarda, questo è stupendo, tutto in ferro battuto, tosta. Non so cos'è, adesso ci avviciniamo, questa è la chiesa degli Ugonotti, c'è scritto The Ugonot Church. Là ci andiamo dopo, ma penso che sia un bar, no, violini, boh. Ok, è una chiesa strana, no? Quelle protestanti, Ugonotti, sono cool. Ma qui c'è i morti d'oro. Police, Charles. Ecco, non so cos'è ancora. Private event, è solo un bel posto. Ah cazzo, lo Spoleto Festival, è qua, eh. È una delle zone dello Spoleto Festival. Sta scritto là, c'è il manifesto. Ecco. C'è una specie di concerto, tutte manifestazioni artistiche. C'è su internet tutto il programma. Ogni sera c'è qualcosa. Migliaia di turisti per l'evento. Quindi sulla Queen. Continuiamo che è ora di pranzo. Piccolo Spoleto Vini, casette simpatiche. East Bay Street, angolo con la Queen, sembra carina. Adesso c'è un casino pazzesco. Là c'è una fontana e il mare, anzi l'oceano. East Bay, che poi era quella dove eravamo prima, che abbiamo girato per andare a vedere Downtown. Questa fa angolo con la Queen. Altri ristoranti, bar, probabilmente dopo cena, forse qua c'è un po' di movimento, spero. Lo scopriremo, forse questa sera, se non vado a Myrtle Beach. Ok, alla fine della Queen c'è questo, c'è un piccolo pier con fontana. E poi c'è il lungomare, a destra, a sinistra, non lo so, spero che ci siano dei ristoranti, così evito di andare al mall. Qui c'è l'insegna Spoleto Film Fest, Spoleto Festival USA. Eccola qua. Spoleto Fest. Ok, questo è il lungomare, che praticamente è tutto verde. Là c'è una piccola marina. Questo è il pier, completamente vuoto di negozi. Solo pier. Fontana.